Sei una Fiat Panda, ma ma perché una pizza? Una Margherita, tanto Massimo Gargia Le spaghetti al dente, con latte cappuccino Le spaghetti al dente, capito se un'arionale E vorrei bene assai, ma tanto tanto bene sai E una catena armai, che chora il sangue dinte bene sai Ok, tu es beau Montessi Grazie a tutti